No, alberallo, alberallo, che farà il mio principe adesso? No, questo no, questo no, per favore, fa che non mi veda, fa che non mi veda Fiori per un altro fiore Sai una cosa, sono allergica ai fiori e a tutti i regali, quindi grazie, ma non posso prenderli A me non importa che tu abbia dei difetti, io ti amo lo stesso, bellissima Perché perfetto, sono già io Ah, come sei umile E sai, sai una cosa, io voglio chiederti scusa perché ti ho mentito Perché? Perché, sai signor Federico, beh, io sono innamorata di lui e ti ho usato per farlo ingelosire E so che non è una cosa bella, però... Flor, per favore, io ti perdono, va tutto bene, ora fai con me Scusate l'interruzione, permesso Flor, ho una sorpresa per te Cosa? Florenzia? Sì? Eh, io sono Alberto, tuo padre Il mio fuofero! Miocchi? Pobre los ricos que tanto tienen Y ella ni sabe lo que no tiene Les faltan sueños, les faltan ganas Les falta tiempo, les falta el alma Les sobra el miedo de perder algo Les sobran kilos, les sobra panza Les falta el tiempo de la esperanza Les falta el aire de las manianas Les falta el viento sobre sus caras Les sobra todo y no tiene nada Non tengo nada Ti tengo, tengo todo Sorrita il sueño, il pobre, il pobre loro Entra nel coloratissimo mondo di Flor 2 Giallo come l'allegria Vagliamo! Verde come l'invidia Ci vuole la guerra, guerra Rosso come la passione Rebelle, proprio come piace a me Rosa come la tenerezza Va ascoltami un attimo, principessa Principessa? Ascolta tu me, bel principino Per te io sono Florenzia e basta Flor 2, da lunedì al venerdì alle 13.45 Su Cartoon Network Ok